strimpellando un po'. Un ristorante romantico deve avere determinate caratteristiche. Non è detto che le abbia tutte, ma le principali sì. Non ce n'è di storia. Allora, la caratteristica principale deve essere che si deve mangiare bene, perché non c'è come i profumi, il gusto, la visione di una buona cena per predisporre la vostra partner alle gioie della lussuria. Se poi avete un'idea di come si fa da mangiare, raccontategli un po' quello che state mangiando, spiegate, perché le donne ancestralmente sono abituate ad avere un grande interesse per la cucina. Bene, ora parliamo del luogo. Allora, il ristorante deve essere o panoramico o all'interno molto accogliente. È facile immaginare che una cena, magari a lume di candela, su una terrazza in riva al mare, creerà una magica atmosfera per la vostra serata. Ma non è fondamentale. Se il panorama non c'è, c'è poco da fare. Allora bisogna trovare la nostra nicchia magica in un luogo adatto. Venite con me, vi porto in un posticino favoloso e romantico, da Montecristo, in fondo a Corso Sempione a Milano. Eccoci arrivati. Luce soffusa, lume di candela, profumi, fiori, paper music, come dicono gli inglesi, ovvero dolce musica da parete. Cosa ve ne pare? Sicuramente un nido d'amore, ma anche un tempio gastronomico e poi una raccolta di oggetti stupendi. Ed ecco che il nostro carissimo amico è sempre pronto. Signor Carminati, è sempre un piacere con voi. Buonasera a tutti. Guardate le composizioni fatte da Lazzaro, vere opere d'arte. E notare i piatti, uno più bello dell'altro. Ecco che Lazzaro, sempre attento alla cura degli ospiti, sta servendo un ottimo spumante. Ed ora una visita alle cucine. E ho l'onore di poter visionare la preparazione di questi splendidi piatti che arrivano serviti dal signor Federico. Una delle specialità del Montecristo è in preparazione, il famosissimo antipasto, composto da ben 7 delizie di mare. Come si chiama lei? Mi chiamo Luca. Luca, ecco qua. E la gentile signora che sta preparando la catalana di gamberi è la moglie del proprietario del Montecristo. Ecco che è quasi pronto. La catalana, seppie, fantastico, complimenti. E non è finita, c'è ancora qualcosina. Ah, che meraviglia! Ancora, non è finita. La destinazione finale di quello stupendo antipasto è quel mio tavolo, ovviamente. Ed ecco il fiore del Montecristo, con i loro spumantini fantastici. Vai pure, tranquillo. Sempre gentile, dottor Carminati, grazie. Lascia per il dottore che non lo so notare. Questa catalana di gamberi è uno spettacolo. Complimenti davvero, buonissimo. Totanetti in nero di seppia, una libidine, con purè ovviamente. Fantastico. Morbidi, profumati.
Cosa ci dà di buono adesso? Trevisana alla griglia con calamare alla griglia e scampi alla griglia. Fantastico. E che dire di questa stupenda aragostina già spennata? Fantastica. Una bontà. E cosa dire di questo merluzzo mantecato con la cipolla caramellata? Una favola. Una bontà. Allora, uno dei due, ecco qua che bello, ma che meraviglia, fa vedere qui. Questo qui è il fritto di Montecristo, servito dal nostro fantastico Lazzaro. Che cos'è che ci stai servendo? Frittino di scampi calamare, fiore di zucca, Ah, purè di carote, riso venere, purè Ah. di patate, purè di barbabietola. là, che meraviglia. Grazie caro. Prego. Questo fritto è uno spettacolo, leggero, ricco di cose buone, una meraviglia, complimenti. Una bontà, si mangia con le mani. Guarda che scampi, che meraviglia. E dopo il fritto arriva il dolce. I biscottini fatti in casa non guastano mai. Da accompagnare allo zabaglione congelato. Una delizia. E adesso è venuto il momento di pagare il conto. Non guardiamolo, chi se ne frega. Pago con la carta di credito, lo guardo domani. Cosa dire del barman con i suoi rum centenari? Ho mangiato benissimo come sempre al tuo ristorante. Grazie. Tuo figlio ci ha servito veramente in una maniera È lui il deliziosa. maestro. No, vabbè, ma la scuola però c'è. Grazie. Sì, grazie. Dai, è stato un piacere vederti. Dai, grazie ancora, ciao. Ciao. Alla fine il conte di Montecristo, proprietario del locale, è venuto a salutarci. La cena è finita, piena di emozioni condivise con chi si ama e ti lascia sereno e davvero in pace con te stesso, quindi, come diceva Gandhi, con il mondo intero. Ma pochi hanno la fortuna di essere sempre in pace con se stessi. Alzi la mano chi lo è davvero. E allora? Però ritagliarsi sempre più spesso dei momenti di pace può essere utile. Non vi pare? Buonanotte.